Ti fa stare, ti fa stare bene Wow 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 yes, è la canzone che vi fa star bene Grande grande mondino, siete curiosi di vederlo eh? Ma state attenti che vi farò vedere il nostro mondino sui social Lo fotografo perché è arrivato un messaggio di un'amica che dice Vogliamo vedere questo ragazzo, non vi preoccupate, ci penso io Ma adesso è il vostro momento di scegliere una canzone che ti fa star bene Se avete le idee chiare mandate subito il nome del cantante, il vostro nome e cognome Canticchiatela perché la state scegliendo Se invece c'è della confusione nella vostra testa nessun problema Ci sono i nostri super programmatori musicali che hanno scelto 101 suggerimenti Tutto questo sul nostro sito r101.it Fate così Ciao sono Antonio, per la canzone di Ritassare